ragazzi, io sono Umberto e ben ritrovati in questo mio nuovo video. C'è qualcuno di voi per caso che ha mai sentito parlare della contessa sanguinaria? O magari di Elisabetta Bathory? Sono sicuro che qualcuno di voi l'ha già sentita nominare, ma sicuramente non tutti di voi. E oggi in questo video voglio proprio raccontarvi la sanguinosa storia di quello che ha combinato questa persona, perché dovete sapere che questa è la persona che ha commesso più delitti di tutta la storia del mondo. Ma prima di cominciare, ragazzi, mi raccomando, iscrivetevi al mio canale, tempestate di like a questo video, commentate e attivate tutte le campanelline. Ma ora partiamo, perché questa contessa, di cui il suo vero nome è Erzsébet, nacque nel lontano 1560 a Nyírbátor, un villaggio a nord-est dell'attuale Ungheria, ma venne allevata nella proprietà della famiglia Ecsed in Transilvania. La sua famiglia, i Bathory Ecsed e i Bathory Somlyó, faceva parte della casata dei protestanti dell'Ungheria. L'albero genealogico dei Bathory comprendeva vari eroi di guerra protettiva contro i turchi ottomani, un cardinale e il re della Polonia. Nella sua famiglia, a causa della consanguinità, perché dovete sapere che anche il padre aveva sposato una sua cugina, non mancarono affatto malattie del sistema nervoso. Molti dei suoi membri infatti mostravano segni di epilessia, schizofrenia e altri disturbi mentali. Infatti anche Elisabeth fin da bambina mostrava segni di squilibrio, passando repentinamente dalla quiete alla collera più totale. Stando alla storia, dall'età di 6 anni, fu testimone di un fatto che lasciò una traccia indelebile su di lei. Un gruppo di zingari venne invitato nella sua casa per intrattenere la corte, ma uno di essi venne condannato a morte per aver venduto suo figlio ai turchi. Le sue grida, pensate un po', che raggiunsero addirittura il castello, lasciando a bocca aperta non solo Elisabeth, ma anche tutte le persone che ci vivevano all'interno. Ma Elisabeth all'alba, dopo questo episodio, pensò bene di fuggire da questo castello. Ma non per scappare, raga, per vedere l'esecuzione di questa condanna. Raga, da questo momento in poi le parole che dirò purtroppo sono davvero gravi, davvero crudeli. Ma purtroppo se non le dico non riesco a raccontare, non riesco a spiegarvela, ecco, più che altro la storia davvero com'è andata. Ebbene, passiamo alla realtà dei fatti, perché dei soldati tagliarono il ventre di un cavallo sdraiato per terra e una volta svuotato completamente tutto l'animale, il condannato venne preso, venne infilato all'interno del ventre di questo cavallo con fuori solo la testa. Ma non è finita qui, perché sapete cosa fece quel soldato? Ricucì il ventre del cavallo lasciando fuori solo ed esclusivamente, appunto, come vi ho appena detto, la testa del condannato, ma stretta intorno al suo ventre, ecco. Ma andiamo avanti, perché nel 1571, all'età di 11 anni, fu promessa e sposa al conte Ferenc Nadasdy, di 5 anni più grande di lei. A questo punto la ragazza, ancora prima delle nozze, andò a vivere nel suo castello, ovvero il castello di Sarvar, nel Transdanubio, al confine austriaco. All'età di 13 anni invece incontrò un suo cugino, all'epoca principe di Transilvania, il quale, pensate un po', sotto i suoi occhi fece tagliare naso e orecchie a ben 54 persone sospettate di aver fomentato la ribellione dei contadini. Ma l'8 maggio del 1575, all'età di 15 anni, sposò appunto il fidanzato Ferenc presso Prešov, nell'attuale Slovacchia nord-orientale. Al matrimonio fu invitato persino Massimiliano II, il sovrano del Sacro Romano Impero, il quale però, tuttavia, a causa della lontananza, non poté partecipare alle nozze, ma inviò un pacchetto contenente un costosissimo anello come regalo di nozze. Ma ragazzi, passiamo a parlare un attimo del marito, perché aveva studiato a Vienna e si era dimostrato anche un abile atleta. Inoltre all'epoca faceva anche parte di un gruppo di abili spadaccini noto come il Terribile Quintetto. Raga, già il nome fa venire la pelle d'oca. Pensate che suo marito amava torturare i servi, ma senza mai ucciderli. E sapete qual era la sua tortura preferita? Aprite bene le orecchie. Consisteva nel cospargere di miele una ragazza nuda e lasciarla legata vicino a delle arnie di sua proprietà. Pensate quella poverina e il dolore che
ha dovuto subire. Comunque passiamo oltre, perché Nadasdy, essendo sempre spesso e volentieri fuori casa per combattere i turchi, la responsabilità del castello di Sarvar era affidata appunto a Erzsebet, ovvero Elisabetta. Erzsebet o Elisabetta, raga, chiamatela un po' come volete, amava vestirsi da maschio, ma nel contempo era ossessionata dalla sua bellezza femminile. Ma raga, andiamo quando lei qua aveva 18-19 anni circa, perché ebbe una figlia da una relazione illegittima che poi l'affidò a un contadino. Questa storia racconta che questa piccolina sia la progenitrice di alcune famiglie antiche della zona, quali i Masfeld, i Riedel e gli Helbinger. Nei primi 10 anni di matrimonio non ebbe figli, a parte quello ovviamente, ma nei 9 anni a seguire partorì 3 figlie e un figlio. Fu una madre molto protettiva e riuscì contemporaneamente a gestire davvero molto bene la servitù. Ragazzi, pensate che per passare il tempo Erzsebet, quando suo marito era lontano di casa, cominciò a far visite alla contessa Carla, che era appunto sua zia, e a partecipare a svariati rapporti sessuali, che non voglio dire il nome, con più persone da lei stessa organizzate. Ma nello stesso tempo conobbe Dorotea Zentes, che fu un'esperta di magia nera e che incoraggiò le sue esperienze sadiche. Dorotea, conosciuta anche come Dorca, e il suo servo Dorco le insegnarono le pratiche e i segreti della stregoneria. Ma raga, sentite qua cosa scrisse al marito. Io potrei dirvi anche le testuali parole, ma non voglio perché sono davvero pesanti, quindi vi faccio io il riassunto di quello che in realtà lei veramente ha scritto. Ho appreso da Dorco una nuova deliziosa tecnica, e qua praticamente lei dice di prendere una gallina e di percuoterla con una verga bianca fino a toglierle la vita. Poi prendi un po' del sangue di questa povera bestia e la cospargi sul nemico. E qua aggiunse anche che se non dovesse avere la possibilità di cospargerla proprio sul corpo, di fare in modo di procurarsi anche dei suoi capi di abbigliamento e appunto di impregnarlo sempre ovviamente con quella sostanza, chiamiamola così. Elisabetta riteneva un affronto intollerabile la fuga di una serva e la punizione purtroppo era quasi sempre la morte. Perché vi ho detto questo? Perché una sera una ragazza di 12 anni di nome Dora riuscì a fuggire dal castello con indosso solo una veste bianca, ma venne presa poco dopo e condotta dalla contessa, la quale la costrinse, pensate un po' ragazzi, tenetevi forte, ad entrare in una gabbia metallica di forma cilindrica, troppo stretta per stare seduta e troppo bassa per stare in piedi. Una volta chiusa lì dentro, la gabbia venne sollevata da terra tramite delle carrucole e spinta contro dei paletti appuntiti. Il valletto nano al servizio di Erzsebet, che si chiamava Fizco, manovrò le corde facendo modo che la gabbia oscillasse, e in questo modo palesemente il corpo venne fatto a pezzi. In un'altra occasione, in pieno inverno, fece condurre nel cortile sotto la sua finestra delle ragazze nude. Una volta che queste persone furono posizionate perfettamente in fila, ordinò di far cadere dell'acqua su di loro fino a quando tutte non morirono per assideramento. Suo marito però non era inferiore a lei per quanto riguarda la crudeltà. Una volta, pensate un po', che ai due sposi venne sospetto che una serva si fosse finta malata, facendole così infilare le dita tra dei pezzi di carta unti d'olio, ai quali poi fu dato fuoco. Dopo questi terrificanti fatti, raga, pochissimi di loro osarono dichiararsi ammalati. Magari alcuni di loro davvero furono malati, ma non lo dirono. I segni della sua follia infatti si sfogarono sulle serve, castigate sempre più duramente per i loro errori. Sotto tortura, dei testimoni un giorno affermarono, dopo aver percosso una domestica, alcune gocce di sangue di questa poverina caddero sulle mani proprio della contessa. Elisabetta Bathory in seguito credette che quelle gocce di sangue cadute appunto sulla sua mano, una volta che ha guardato la pelle sembrava fosse ringiovanita. A questo punto chiese agli alchimisti delle delucidazioni, ma per la paura di dire o fare qualcosa di sbagliato che a lei non andava bene, quindi subire ovviamente palesemente delle torture, si inventarono, pensate un po', la storia di una giovane vergine il cui sangue aveva avuto effetti analoghi sulla pelle ormai raggrinzita di un aristocratico anziano. Elisabetta dopo questo finì con il convincersi che fare questo trattamento con il sangue di giovani vergini, in particolar modo della sua stessa classe sociale, o addirittura berlo, le avrebbe garantito la giovinezza eterna. Si
stima che questa contessa abbia cominciato ad uccidere nel periodo tra il 1585 e il 1610. Il marito e i parenti sapevano di queste sue inclinazioni sadiche, ma purtroppo non intervennero in alcun modo. Una volta che suo marito Ferenc morì nel 1604, la contessa divenne estremamente potente. A seguito della scomparsa del marito, divenne amministratrice dei beni del figlio di soli 6 anni. La contessa però acquistò ancora più potere quando nel 1607 il principe Gabriele Báthory, che fu suo nipote, venne eletto il principe di Transilvania. Questa elezione però purtroppo andò a scapito del potente conte Giorgio Thurzó, che per questo ovviamente divenne nemico dei Báthory e della contessa in modo particolare. Pensate che cominciò a torturare barbaramente giovani contadine e successivamente anche le giovani figlie della nobiltà. Infatti nel 1609 Elisabetta istituì nel suo castello un'accademia che aveva come apparente fine l'educazione di ragazze provenienti da famiglie agiate, ma prese a tradimento le sue vittime vennero spogliate, incatenate con la testa in giù e poi seviziate. Le loro gole purtroppo ragazzi vennero recise e il sangue che usciva era pronto per essere raccolto e usato da Elisabeth. Si dice che questa contessa abbia fatto costruire da un orologiaio svizzero uno stranissimo marchingegno chiamato Vergine di Ferro, che tra l'altro ha anche una forte somiglianza con la futura Vergine di Norimberga. Comunque questo marchingegno aveva la forma di una donna con i capelli lunghi di colore diciamo biondo argento e ogni volta che una ragazza le si avvicinava lei tirò su le braccia per poi stringerla in una morsa letale con dei paletti che le uscivano dal petto. Quando però le denunce delle scomparse delle giovani aristocratiche arrivarono alla Chiesa Cattolica, l'imperatore Mattia II, che tra l'altro era anche molto meno ricco della contessa ungherese, intervenne immediatamente ordinando un'indagine proprio su Elisabetta Báthory. Gli invitati dell'imperatore entrarono di nascosto nel castello e colsero in flagranza di reato proprio Báthory, che indovinate un po' cosa stava facendo? Stava torturando altre povere ragazze. Ma anche nelle altre stanze e nelle prigioni furono trovati corpi straziati e non solo raga, anche ragazze ancora vive ma con arti amputati. Per tutto questo fu incriminata e murata viva in una stanza del suo castello con un foro solo per il passaggio del cibo. È stato anche ipotizzato, ma mai accertato, che la congiura ai danni della contessa fosse organizzata proprio da Thurzó, divenuto conte d'Ungheria nel 1609. Fu lui a ordinare il 5 marzo del 1610 l'inchiesta preliminare contro Elisabeth sulla base di alcune denunce anonime. Però qui c'è un fatto strano, raga, perché sembrerebbe che queste denunce non fossero arrivate direttamente a lui, ma fossero arrivate a Mattia II, il quale vide nel processo Báthory la possibilità di confiscare l'imponente patrimonio della contessa e ridimensionare in tal modo l'influenza politica della sua famiglia. Fu proprio Mattia stesso a firmare il decreto della prigionia per la contessa, obbligandola a vivere in uno stanzino talmente così piccolo, appunto in uno dei suoi muri del suo castello, come vi ho detto poco prima, per soddisfare le impellenti richieste delle famiglie nobili delle vittime uccise e dissanguate. Ragazzi, morì 4 anni dopo lasciandosi morire di fame. Altre 4 persone, tra cui la sua fedelissima domestica, Ilone, l'amante Islò, un esponente della piccola nobiltà locale, furono condannati come suoi complici e torturati per le seguenti sentenze. Fitzko venne decapitato e gettato nel fuoco, Ilona ebbe le dita amputate e fu bruciata viva insieme ad Orca. Catalina Beniecki, la meno cattiva di tutto il gruppo della contessa, ebbe una condanna molto più leggera, perché lei si limitava solamente a nascondere i corpi e alcune, quelle ancora rimaste in vita, diede a loro da mangiare mettendo a rischio la propria incolumità. Raga, non è mai stato dichiarato il reale numero delle sue vittime, ma dai suoi diari emergono circa 650 nomi. Pensate un po' che roba! Se questi nomi fossero davvero esattamente quelli di tutte le vittime, ciò farebbe di lei la più grande assassina di tutta la storia. Ragazzi, che ne dite? Questo video termina qua.
Ma prima di salutarvi vi ricordo come sempre di iscrivervi al canale, di commentare, di condividere questo video e di lasciare un bel like. Noi ci vediamo molto presto al nostro prossimo video. Ciao raga e stay tuned!